Iniziamo la partita No, il mio sogno erotico è... Il mio sogno erotico per ora è Ripamonti La mia non voleva essere... No, no... No, intendeva mia sorella Ormai lo conosco Prova adesso Vabbè ma... Non dico queste cose Che non sono fatti No, tu sei un ragazzo molto fine, non sei burino Nuova Non so se usare L'MP5 Vado sul tettone Prendi i guabili Gieghino Prendi i guabili Gieghino Fica, te ho uscito Abbiamo 700.000 muniti Scusi, piastro Serve una ricognizione Qui, Jaguar 3-0 Sì, ok Sì, ok Andiamo, Teo Passa da qua, Teo Passa da qua con me Sì, ok Sì, ok Sì, ok Sì, ok Sparate il nuovo L'ho già tirato Vedo il nemico Vedo il nemico L'altro è là, là No, c'è ancora uno In movimento C'è ancora uno lì Sì, ricevuto Sparano Vai, spara a me Ma che c'è ancora uno a ping là Dov'è? Io c'ho il check Ce l'ho Davanti Sì Si muovono E' un baggio inviato nel muraggio Parco Dio, gli faccio evitare E' dietro l'arteo Si muovono Si muovono Ne ho due dentro lì, Teo Arrivo, arrivo, arrivo Stato Stato Vengono Vengono sotto qui Vengono sotto qui Via, via Dove? Sono lì Vengono sotto qui Vengono sotto qui Sono ancora in piedi Vengono qua Vengono qua, non mi fa pingare Vengono dove ce l'ho fatto Prese il cane Sì Sì Vado anch'io, vado anch'io, vado anch'io Vado lì, vado lì, vado lì Capito? Dennis, Dennis, Dennis Andiamo, andiamo, andiamo Oh, però potremmo andare al drop Buongiorno Dov'è? Teo, vieni su al drop Figa, no? Mi stanno cecchinando Via Eh, Dan, falla partire Teo E infatti Bagai, mi sa che c'ho gente da me Arrivo Siamo nella zona sicura Sopra, sopra lì, oh A terra uno da te, Dennis Dove? Dan, qua Dentro qui Si muovono Oh sì Proprio Proprio Prattimo, testivo localizzato Da un fucile a Canalia Lissata Non tirato Viete, che arriva Gassi in arrivo, nuova zona sicura contrassegnata Andiamo a fare il lancio, andiamo a fare il lancio Non sparare Dan, vieni Vieni tu con me Arrestato qua sotto Uno che viene con me Aspetta Qua davanti a me sparano Porco dio quanti non ci sono Qua sotto qua sotto Dimo che c'è ben G State perdendo terreno La Nemico individuato Si muovono Uno craccato A terra Ne rimangono 25 Dove? Sto proprio sciocco Arriva uno da davanti alla montagna Arriva due da qua Cambio posizione Cassi in arrivo Nuova zona sicura Contrastegnata Stai sotto Stai in buro Ce n'è uno qui Buon amico E' ancora da sopra Pagai E' ancora da sopra Lo stesso che mi ha fatto State perdendo terreno Restano meno di dieci nemici Ancora Ho preso bombardamento Teo Sei fatto quello di Teo UAB alleato in sorbolo Avvio scansione radar Ne ho uno qua sopra UAB nemico in volo Sono colti Nemico abbattuto Sono colti Sono colti No li prendo da qua Li prendo da qua Cassa in movimento Nuova zona sicura Individuata Davanti Vieni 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 Qua, maschera Anche una sacca state perdendo terreno guarda lì a 0 a 1 al treno no siamo 3 team in avvicinamento è dietro attimo lavoro bella visto ho detto registro tac vittoria hai visto fratellino easy è easy fratellino ho preso il bombardamento dai via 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 via